Rocco Ante qui con noi negli studi di Radio Popolare. Benvenuto Rocco. Salve a tutti, un piacere rivedervi, finalmente sono tornato. Sì, sei tornato con tanta sostanza, insomma questa sera si parlerà di un disco che è in uscita la prossima settimana, il 25 giugno, e quindi insomma ci darai qualche anteprima, qualche notizia, qualche cosa che puoi... Sì, assolutamente, non sono venuto a mani vuote. Infatti, grazie mille, sei venuto bussando coi piedi, come si dice. Bene, intanto l'accoglienza è sempre quella, quindi piatto preferito? Ovviamente, come sempre, ogni volta che vengo a Radio Popolare la pizza, rispondo. Il mio piatto preferito ufficialmente la pizza. È ufficiale, abbiamo confermato questa cosa. E invece ultimo libro letto? 000 di Saviano, poi ho letto Amico di Sbronze di Bukowski, robe sempre contorte. Bello l'ultimo di Saviano, non l'ho ancora letto, consigli? Sì, ieri ho fatto i complimenti pubblici su Twitter appunto per il libro. Un bel libro. Però Gomorra diciamo è best seller, quindi è tuttora difficile da superare. Insuperato. Una città in cui vorresti vivere? Beh, Milano, a livello di business. A livello di caldo no, dicevamo fuori onda. No, perché sono salito dal sud, incredibilmente fa più caldo a Milano che... È un caldo più fastidioso poi. È afoso. Cioè vuoi farmi credere che tu la mattina ti svegli e dici vorrei vivere a Milano? Dai, non ci credo. No, però quando la mattina ti svegli semmai col portafoglio che dici avrei voluto fare tante altre cose, oggi dici Madonna, vabbè, vado a Milano. Vado a Milano. Non è un problema così grosso. E invece un sogno nel cassetto? Ma come dico in Happy Meal, la traccia appunto di Poeta Urbano, ho sogni troppo grandi per il mio cassetto. Per cui poi dopo sogno nell'armadio, quindi. Sì, alla fine ci vuole l'armadio. Sì. No, è il mio sogno, cioè appunto quello di riuscire a vivere di questo, di musica. Non mi posso lamentare adesso, però comunque vorrei che la cosa fosse continua nel corso degli anni. Questo diciamo è il mio sogno più grande. Se non avessi fatto il rapper, che tipo di lavoro avresti voluto fare? Pescivendolo. Io comunque ho lavorato 2 anni in pescheria. Non ti nascondo che mi piace tantissimo. Infatti a volte quando sono triste e depresso dico ma me ne tornano da pescheria. Grande, grandissimo. L'ultimo disco che hai ascoltato invece? Ho ascoltato l'ultimo disco, Il Coraggio Impossibile, perché appunto prima di scendere dall'albergo ho ascoltato anche Mea Culpa di Clementino, tanto che l'ultimo, proprio quello più recente, è stato quello di Intò, cioè manco un'oretta fa l'ho stato ascoltando. Consigli? Sì, assolutamente. Il sound del disco è stato curato dallo stesso studio, cioè dallo stesso sound designer che ha curato il sound di Poeta Urbano, che saluto, Gianni Blob, che è quello lì che ci ha mandato le basi in extremis per il live. Lo salutiamo anche noi. E diciamo abbiamo in comune, io e Tò, perciò mi ha colpito molto l'album, lo stesso produttore artistico, comunque Valerio Nazzo, un producer emergente campano che molti hanno conosciuto perché molti l'hanno conosciuto perché è andato a Spitgala a fare il freestyler. Niente, sta facendo spazio molto bene in Campania e abbiamo deciso di lavorare insieme per Poeta Urbano. Grande. Allora adesso veniamo a parlare un po' del disco. Da quanto tempo lo stai preparando, Poeta Urbano? È una vita. Ti dico che è stato un percorso davvero lungo che però abbiamo concretizzato 15 giorni fa. Cioè, comunque io ero in studio fino a 15 giorni fa, però le tematiche dell'album, il concept è stato stabilito 1 anno e mezzo fa, 2 anni fa, cioè dopo l'uscita di Mario Sol. Dall'incontro mio con Fabio Masta è nata questo album, appunto. E come ti gestisci il tempo, insomma, tu finisci la scuola quest'anno, tra l'altro proprio hai la maturità, sono proprio i giorni della maturità. Come ti gestisci il tempo, insomma, per scrivere e studiare? Sottrai tempo allo studio? Allora, io non ti nascondo che studiare non è proprio il mio forte, quindi diciamo mi sono iscritto in un istituto paritario privato appunto per seguire le lezioni facoltativamente, essere aiutato in un percorso diverso rispetto agli altri studenti, che appunto il mio hobby, la mia passione, il mio lavoro non
non mi permette di andare a scuola. Però comunque mi sto diplomando in ragioneria fra pochi giorni, speriamo di fare un bel esame. Ecco. Ti facciamo l'in bocca al lupo così in diretta. Sì, manco a fare apposta all'ultimo singolo mio che è uscito, si chiama Io Posso e vuole dare un incoraggiamento un po' a tutti. Questa volta me lo do da solo. Anche perché comunque siamo sotto maturità, quindi anche tra i nostri ascoltatori probabilmente c'è qualcuno che ha bisogno di un incoraggiamento. Bene, tornando invece a noi, al di là del tuo rapporto personale con la scuola, tu sei anche noto per scrivere testi non semplici, anche a livello di immagini, andando ad avere immagini abbastanza ricercate. Quali sono? Cioè, a cosa ti ispiri? Letture, film? Ma io più che altro mi ispiro a vita vissuta mia e quella della gente appunto che mi circonda, cioè della mia realtà. Quindi a volte la gente mi dice ma come fai a parlare di tematiche che manco rapper di 30 anni affrontano nei loro testi? Sì, perché sei molto giovane. Sì, mi fanno questa domanda e io rispondo, cioè io non lo faccio apposta, cioè non forzo questa cosa, a me mi viene naturale. Per esempio, io ho 25 anni dentro, dici? No, forse anche, infatti nella traccia, vedi, mo ti cito tutte le tracce dell'album piano piano. Nella traccia Ultimo Viaggio, che sarebbe la 12ª ed ultima traccia dell'album, dico avevo 15 anni ma sembrava che ne avessi 30, cioè appunto riferendomi all'album Spiraglio di Periferia. E la gente mi chiede come fa a parlare di tematiche che rapper di 30 anni manco trattano. Io rispondo, a me viene spontaneo, cioè non la forzo questa cosa. Per esempio, per farti capire, per esempio l'abuso di Stefano Cucchi e quello subito da Gabriele Sandri, comunque sono storie che mi hanno toccato come addirittura quasi in prima persona, e quindi mi sono messo nel ruolo di quei ragazzi, cioè nella parte di quei ragazzi che purtroppo non hanno più la vita, cioè non sono più su questa terra, li ho rappresentati, e quindi la gente sta avendo rispetto appunto per i miei testi, appunto per questa cosa, cioè lo sta capendo piano piano che i miei testi sono reali e non sono cose forzate. Tu sei uno che scrive di getto o che ci passa ore? Di getto, tutto di getto. Quindi e poi ci ritorni sopra, ci rimetti mano o... Dipende, per esempio Mario Solo e Clementino ci siamo chiusi veramente 40 minuti in studio, un'ora e mezza, 2 per fare il video, veramente abbiamo fatto un pezzo che sarà duro a ripeterlo. Sì. Però comunque per dirti, cioè scrivere di getto a volte non è un difetto, anzi può essere un pregio. Assolutamente, poi dipende se è il talento di una persona, è quello il modo. Però a volte non ti nascondo che comunque scrivo anche in vari step. Sempre quando si tratta di storytelling, che sono cose che non si può scrivere tutto in una sera, almeno io, perché comunque mi concentro, entro nella tematica, a volte lo ripasso successivamente il testo. C'è una traccia a cui ti senti più legato, che senti più tua? Sì, c'è una traccia intitolata L'amore vero, che praticamente è una canzone che quando l'ho scritta non era una storia che mi rispecchiavo, ho descritto, cioè l'ho immaginata, non è dedicata a nessuno in particolare. Poi ti sembra assurdo, ma quella canzone nel corso della lavorazione dell'album si è realizzata, si è avverato. La sei tirata? Cioè me la sono tirata e me si è appiccicata addosso. Ogni volta che la sento mi emoziona tantissimo, ed è raro, non c'è nessun pezzo mi riesce nessun pezzo mio riesce ad emozionarmi come se un pezzi altrui. Esatto. L'amore vero ci è riuscito. E visto che il disco non è ancora uscito, insomma, facciamo una panoramica per gli ascoltatori, le tematiche o gli argomenti che tratti, così. Ma innanzitutto le tematiche sono un allegro proseguo di Spiraglio di Periferia. Siamo andati sulla falsariga di Spiraglio di Periferia, dove appunto il concept è la strada, cioè la realtà che un giovane del sud può vivere in questo periodo storico molto difficile. E niente, l'album può avere pezzi che incoraggiano i giovani, tipo Io Posso, che è un pezzo manifesto. Poi c'è appunto pezzi che parlano d'amore. Per la prima volta ho trattato argomenti amorosi, anche io in L'amore vero. In altri c'è anche un altro pezzo. Poi ci sono pezzi con dei produttori che io stimo tantissimo, come Fritz da Cat e Sciablo. Nell'album ho pezzi come Fammi Vivere, appunto prodotto da Sciablo, che l'abbiamo ascoltato. Poi c'ho un pezzo Io ci sarò featuring Reverendo, prodotto da Fritz da Cat. E poi, oltre alle produzioni e la direzione artistica di Valerio Nazzo, ci sono Danny The Cool, un produttore che stimo tantissimo, e poi niente, ci sono 6 produzioni di Fabio Masta. L'album lo sento molto ricco e completo, le tematiche si affacciano appunto dalle tematiche un po' più introspettive a quelle più egocentriche, come nel pezzo Atleti, dove mi sono rispecchiato in un po' di atleti.
grande. È così. Vabbè, poi il disco è da ascoltare, non posso descriverlo così. No, infatti, ci mancherebbe. No, invece per quanto riguarda le collaborazioni, sia con i producer che con di fatto i featuring, come nascono? Sono tutte conoscenze a livello personale? Sì, per questo album appunto mi sono prefisso questa cosa che tutti i featuring, tutte le collaborazioni devono essere, cioè, persone che io prima stimo umanamente e poi in secundis artisticamente. Niente, oltre la collaborazione fraterna di mio fratello Clementino, che è venuto qui penso 7 giorni fa Sì. l'ho sentito all'intervista e praticamente mi manda sempre ringraziando, quindi cioè, mi manda sempre complimenti e quindi è impossibile non stimarlo umanamente e poi artisticamente. Niente, abbiamo fatto questo pezzo Capocannonieri che può essere un po' un manifesto legalize ganja in modo campano, un pezzo molto, molto allegro che sicuramente piacerà alla fascia campana E poi c'è Enzi, che comunque Iari, un mio caro amico, ci siamo trovati molto bene quelle poche volte che ci siamo incontrati durante le serate, e quindi io ho deciso di ospitarlo nell'album, nel pezzo Quanto darei, prodotto appunto da Fabio Masta. Poi come collaborazioni c'ho Reverendo, che comunque volevamo dare un tocco più melodico al pezzo Io ci sarò, prodotto da Fritz da Cat, e lui ci è riuscito benissimo. E poi niente, c'ho due ragazzi che sono veramente miei fratelli, che stiamo in crew insieme, RH Staff, Valerio Nazzo e Zoe MC, che sono praticamente Valerio Nazzo cioè, si sta fermando nel freestyle, cioè nel freestyle è andato a split, mentre Zoa sono i primi pezzi inediti, però secondo me hanno veramente tanta strada da fare come me, e stiamo camminando veramente bene, ci stiamo muovendo bene sotto lo stemma della realtà. Yes. Bene, invece adesso immagino che, a parte che sarà in giro tantissimo con In Store, perché chiaramente c'è l'uscita del disco, a livello di live invece hai qualcosa mi viene da dire in canna, ma poi pensando a Capocannonieri hai qualcosa, passerai l'estate a calcare di pronto? palchi Qualcosa in canna lungo e sempre. largo. Sì. Poi vuota fa meno effetto sicuramente. Sì, sicuramente quest'estate mi aspetterà una bella intensa stagione di live, di presentazione dell'album e di promozione. Ora di confermato c'ho praticamente un evento che mi riempie d'orgoglio, il quale è la Notte Bianca a Salerno, dove il sindaco Vincenzo De Luca mi premierà per l'impegno mostrato. È un onore vero, immagino, nei confronti dei giovani casa, attraverso l'hip hop. Per me è una grandissima soddisfazione. Però comunque gli voglio fare un discorso al sindaco, voglio dire grazie per il premio, però cerchiamo un attimo di sistemare alcune cose. Facciamo questo e questo, così magari ti do anch'io un premio tra un po', però tu sì. vedi di lavorare bene. Questo è bello, quando si riesce a raccogliere in casa, che non è mai facile in realtà, deve essere una bella perché soddisfazione. Esatto. Un poeta non è mai profeta in patria, si dice. No, infatti cioè, però inteso come riferendosi ovviamente a chi fa arte, cioè nella propria città. Chiaro. È sempre molto difficile farsi apprezzare, cioè di solito una persona viene più apprezzata fuori, cioè che nella propria casa. Esatto. E poi scusatemi, vogliamo ricordare che insomma non è un trentenne che prende in mano delle responsabilità, cioè sei giovanissimo. Niente, sei continuerà a dirtelo per tutta la puntata. No, perché veramente mi stai togliendo le parole, tipo io ti ascolto e dico cavolo, ma cioè sai già dove andare a cena, perché sennò Consuelo ti si attacca. Sai com'è? Vabbè. No. Proprio perché è giovane, non posso fare così. Però zia Consuelo. voglio approfittare di una cosa, cioè una mia sensazione, appunto, questo fatto è giovane. A volte può far piacere questa cosa, a volte però che palle. No, a prescindere. Per esempio, quando fai uno sbaglio durante la carriera, appunto dicono vabbè, Rocco Hunt ha sbagliato, Rocco Hunt ha fatto questo, vabbè, Rocco Hunt, però nessuno pensa a Rocco Hunt, aiuta nei 18 anni, capito? Cioè, ma può essere figlio, no? Cioè, infatti, capito? Perché facciamo i bravi. Bravissimo. Allora, rimanendo invece sui live, ce n'è uno che hai fatto che ti è rimasto un po' addosso, che ti porti dietro? Sì, il primo live tra virgolette mainstream io ho fatto a Leoncavallo, Push It Real, organizzato da Enzi. Per me fu una bellissima soddisfazione, perché ero abituato a suonare nei pub, nei locali piccoli. Un bel salto. Vado lì all'improvviso, volete sentire Rocco Hunt? Non sento più la cosa da pub. E invece qual è la critica più fastidiosa che hai ricevuto, che ti ha ferito di più?
Se ce n'è una che ti ha ferito, non so. Sì, c'è una critica che poi è sempre lo stesso account che me la scrive su YouTube. L'ho capita sta cosa. Niente, mi dicono che io ho cambiato l'accento, il mio accento appunto è stato travasato da salernitano a napoletano. Io voglio spiegare questa cosa. Nel mio primo EP a Musica Esperanza dicevo, parlavo di salernitano puro, Age arriva, mentre adesso nei nuovi dischi parla Age che è più verso il napoletano. Io questa cosa non l'ho forzata, non mi è venuta come una cosa non me la sono imposta. Comunque lavorando con persone di Napoli tipo Ontò, ex Cosang, con persone tipo Clementino, mi veniva spontaneo l'accento, anche nel parlarlo. Comunque io non dico più Age, io dico Age anche quando parlo normalmente, non è che ho cambiato l'accento per piacere a un pubblico, perché io la prima volta che sono piaciuto al pubblico era con l'accento salernitano, quindi non ci azzecca. Certo, e adesso speriamo di esatto. piacere in italiano, così smentiamo. Esatto, anche questo. Posso fare rap anche in pakistano, esatto. andare in pace. Ogni volta che ti sposti, chiaramente spacchi ovunque con l'accento che ti rimane addosso. Sì, ma succede a tutti. Siamo in quindi, Italia, è abbiamo una critica 2000 accenti. assolutamente Ridicola. No, e invece tu scrivi sia in italiano che in dialetto. Cosa ti viene più d'impulso? Una cosa casuale? Certe tematiche ti viene da trattarle in dialetto e altre in italiano? Assolutamente sì, per esempio in italiano tratto le tematiche più raffinate, comunque in italiano puoi esprimere un bel concetto, mentre in dialetto lo rafforzi. A volte anche in dialetto puoi cantare pure strofe che non hanno un senso. Il solo dialetto già è slang. Per esempio, se una parola in dialetto è un po' volgare, proprio per dirti vaffanculo, per me vaffanculo già è slangata. Sì. Già lo slang già suona bene, già non so spiegarmi. Comunque il dialetto già lo slang, quindi in italiano descrivo le cose un po' più raffinate, quelle là dove c'è bisogno delle parole, soprattutto. Potessi scegliere un artista del panorama internazionale con cui collaborare, chi sarebbe? Il mio sogno, penso quello di ogni persona che fa rap, penso sia quello di collaborare con artisti d'oltreoceano che hanno fatto la storia. Per me fare un featuring con Nas sarebbe una cosa impossibile, ma allo stesso tempo un sogno. È quello che ascolti ora di americano, Nas? O... di americano ti giuro, ultimamente ho proprio staccato le cuffiette dall'iPod perché ho ascoltato veramente solo ed esclusivamente il mio album. Una cosa triste da dire, però. No, però quando lavoro, insomma. Ma nella stesura invece ti sei ispirato, ti sei fatto conciliare o ispirare da qualche disco in particolare? Sì. In questo anno e mezzo in cui hai preparato il Poeta Urbano? Io comunque mi ispiro molto a Nas, alle sue tematiche. Infatti Io Posso non è nient'altro che non so dire, un ringraziamento ai Ken di Nas. Alcune rime sono concetti che Nas aveva già detto in I Can, e questo non è stato un copiare, perché figurati, se volevo copiare almeno lo facevo in modo intelligente e non così palese. Esatto. È stato appunto un tributo ai Can di Nas. Però nella stesura dell'album non mi sono ispirato a nessun altro album. Di solito in Italia si usa ispirarsi ad un album americano, tradurre il titolo e farlo in italiano. Io per me l'album è una cosa personale, solo io posso capire il titolo e le tematiche, perché l'album è mio, di nessun altro artista al mondo. E poi ti spiego questo piccolo aneddoto riguardo le mie copertine. Riguardo le copertine, io mi ispiro molto alle copertine di Nas, che per esempio per il Matic, Steel Matic, ci sono tutti i palazzi di sfondo, appunto i palazzi del suo quartiere, i palazzi dove è nato. E niente, io in Spiraglio di periferia ci sono i palazzi di Santa Margherita della zona orientale, che è casa di mia nonna, mentre in Poeta Urbano c'è un piccolo tassello dietro di me che raffigura dei palazzi del Q4 nel quartiere Europa, appunto sempre zona orientale. Ecco, vedi che questo. E ho in mente, non so se tutti gli album ufficiali o mixtape, non lo so, però di mettere in ogni copertina un quartiere diverso. Grande. Però speriamo poi, non lo so. Vabbè, allora ci saranno dischi ancora da far uscire. Poi può darsi pure che col tempo mi vendo
Bravo, ti sei venduto, Rocco, bravo. A buon prezzo almeno. Almeno. No, invece rimanendo sul disco, dove ti piacerebbe che arrivasse? Nel senso, cosa ti piacerebbe che riuscisse a comunicare questo disco? Ma spero che riesca, cioè, a comunicare che esiste ancora l'hip hop in Italia, cioè, perché comunque non è un periodo facile per l'hip hop. Non parlo di rap perché il rap anzi è il momento migliore del rap, però c'è sempre da fare la sottile differenza tra rap e hip hop, cioè comunque stanno aumentando le vendite ma non l'hip hop, dico in Fammi Vivere. E appunto è così, cioè, perché comunque il range d'età è aumentato, cioè comunque sta crescendo la situazione, però la gente non compra i dischi hip hop, cioè comunque la gente compra i dischi pop e crede che comunque è rap, cioè sente il rap il pomeriggio a Canale 5 e crede che è rap, capito? E questo è un fatto triste. Io spero di riuscire a comunicare che, cioè, esiste ancora l'hip hop, nasce e vive in nelle Italia. strade. Ok. Invece dal punto di vista tecnico c'è un obiettivo che ti sei dato nella preparazione di Poeta Urbano? Non so, in questo disco voglio puntare sulla scrittura piuttosto che sulle nuove melodie, sui ritornelli, non so. No, io avevo un unico tassello, riuscire a fare una cosa simile a Big Pun in Big Twins con Fat Joe, dove dice Diddle in middle, little, una cosa del genere, sì, capi? Io dico una cosa in un pezzo che si chiama L'occhio del massone, dico e truppe romane in Brasile mirano, rinde mirine, girano armate femmine, e poi continua il pezzo. Ho cercato di fare questa cosa simile, ovviamente è impossibile perché Big Pun è Dio, però comunque mi sono divertito. Sì, cazzo, vedi che ci si applica e poi si raggiungono gli obiettivi. Bene, passiamo adesso all'ultima parte dell'intervista in cui andiamo un po' a curiosare nei tuoi interessi musicali al di fuori dell'hip hop. Quindi che cosa ti ascolti quando non ascolti hip hop? Musica napoletana. Tipo? Dai nomi melodici più attuali. Nomi perché dobbiamo andare a recuperarli. Nomi no, perché mi dispiace per loro, però comunque è una pubblicità che non ti senti di fare. Non mi sento di fare. No, a parte gli scherzi, dal neomelodico più classico alla musica melodica napoletana, cioè Sergio Bruni, cioè queste. Ce lo consigli un pezzo in particolare con cui chiudere l'intervista? Credo che Carmela di Sergio Bruni sia la hit primordiale. Benissimo, noi siamo felicissimi di averti avuto nei nostri studi. Piacere mio. E niente, allora ti salutiamo e a presto tra noi, in bocca al lupo prossima. per gli esami e per il disco. Grazie, è stato sempre un piacere.